Allora, melo allevato a fusetto, allargato a piramide, io lo chiamo così. Sto eseguendo un taglio di germogli nuovi con sistema Lorette. Li sto tagliando a 1-2 centimetri di distanza. Adesso vi faccio vedere come li taglio. Ad esempio questo. Su questo branchetta qua c'è un ramo molto vigoroso. Io adesso lo taglio a 1, 2, 3 foglie, cioè lascio 1,5 centimetri. Ok, così. Ed ho allargato. Qui invece nell'apice taglio un po' di più a 3-4 foglie, non so se si vede, e riduco la lunghezza di questa branca. Qui stessa cosa, questo germoglio verticale, lasciando proprio uno speroncino ecco se si vede, ecco questo speroncino qua. Questo è il taglio Lorette. Stessa cosa vale per qua. Ho visto che ci sono già gemme a fiore, allora le salvo. Queste sono già gemme a fiore per il prossimo anno, dunque le tengo. E qui stessa cosa, no, questo qua, ecco, ad esempio questo qua non ha raggiunto la maturità, deve essere grosso come una matita e essere lignificato per poterlo fare taglio Lorette. Allora qua invece questo ramo qua ad esempio si può fare bello vigoroso, diametro matita e lignificato, sperono qui così a 1,5 centimetri, 2. Ottimo. Qua stessa cosa. Poi invece siamo sull'apice, tengo 3 o 4 foglie e riduco questa branca e vado avanti così. Questo qua siamo abbastanza lignificato, si può tagliare lì in mezzo. Questo qua anche. Vedete come la branca si allarga, riesco a contenere la forma e poi da quegli speroncini lì partiranno poi germogli o ancora vigorosi oppure un brindillo oppure una lamburda. Faremo poi un monitoraggio di questa branca ricordandosi dei tagli fatti per capire poi come reagirà la pianta. Ok, e questa operazione viene fatta su tutti quei germogli vigorosi e lignificati diametro matita. Ecco ad esempio anche questo qua, vigoroso, lignificato, diametro matita, 1 centimetro, 1,5 centimetri. Ok, questo è potatura Lorette. Questa potatura qua va fatta durante tutta l'estate, cioè dal 15 giugno in poi può essere fatta. Anche questo è un germoglio vigorosissimo, tagliamo. Stessa cosa anche qua, questo è un apice, riduciamo. Questo qua non è ancora ben lignificato, lo lasciamo ancora un po', perché questi tagli possono essere fatti anche ad agosto e anche a settembre. Bene, adesso vado avanti a finire proprio tutta la potatura. Ci sono dei rami un po' alti, vabbè, cerchiamo di arrivarci in qualche maniera. Ecco un altro taglio Lorette, un altro taglio Lorette, un altro taglio Lorette, un altro taglio Lorette qui. Bene, ho completato la potatura Lorette per il momento, forse c'è ancora qualche rametto
tagliare, vediamo se ci arrivo, tipo questo qua che è alto, qua siamo in prossimità dell'apice, ok, e lo taglio a 3-4 foglie. Ecco, la potatura loretta è stata completata per il momento, facciamo un altro giro poi ad agosto. Più che altro ci sono dei germogli là che devono essere tagliati, però ci vuole lo svettatoio, lo scaletto, farò un altro passaggio un po' più avanti. Ok. La potatura loretta consiste nel speronare 1 centimetro, 1,5 centimetri questi germogli vigorosi di 1 anno. Se da questo punto qua parte un brindillo oppure una lamburda a fiore per il prossimo anno, se non parte così, non parte questo germoglio, magari parte un altro germoglio vigoroso, cosa dobbiamo fare? Quando è lignificato con lo stesso diametro, noi faremo lo stesso speroncino su questo ramo vigoroso. Da questi poi gemme latenti o basali nasceranno sicuramente delle lamburde o dei brindilli più deboli che possono poi creare zone a frutto, punti fruttiferi. Ok, bello comunque come pianta, bella. Un'altra inquadratura, da un'altra inquadratura, non è male, non tantissimi frutti perché l'anno scorso ho fatto una potatura quasi di riforma. Comunque salve a tutti ragazzi e al prossimo video.